cominciamo a parlare dell'argomento per cui siamo qua. È un argomento vecchio di 30 anni, 31 anni, quindi direi che è vecchio, un argomento che ci ha cresciuto, si chiama Spatola Stucchi. Il catalogo probabilmente lo conoscete molto bene, mettiamoci qua a vedere un attimo i cataloghi. Il catalogo lo conoscete molto bene, ne abbiamo fatte decine e decine di edizioni. È un prodotto totalmente naturale, c'è dentro probabilmente il 3% di resina, un prodotto adattissimo ai tempi moderni, calce e pietra, solo natura. Oggi vi faremo vedere due sistemi di applicazioni. Uno è il nostro Highlight, che l'abbiamo lanciato 1 anno e mezzo fa, che abbiamo presentato in questo catalogo, e poi il classico Spatola Stucchi, appunto, che ha ben 30 anni. Questo catalogo lo trovate anche dentro la nostra rivista, che contiene tutti i nostri prodotti ed è utilissima per fare promozione ai vostri clienti. Siamo qua in questo posto, oramai dovreste conoscerlo, si chiama Centro di Consulenze Digitali. Questo posto l'abbiamo costruito grazie alle problematiche recenti, l'abbiamo equipaggiato di tutto ciò che serve per darvi una consulenza a distanza. Quindi sappiate che noi siamo qua, c'è un numero di telefono che poi vi manderemo con una mail a parte, potete contattarci sempre, vi diamo consulenza anche con videochiamata e addirittura abbiamo la possibilità di darvi delle lezioni private. Quindi avete un problema che volete vedere anche operativamente come risolverlo, chiamate, vi facciamo una lezione privata di 1 ora. Ecco, vi faccio vedere ancora un attimo le nostre piastrelle. Queste sono appunto le nostre piastrelle di Spatola Stucchi, altro strumento super valido per promuovere tutti i nostri prodotti. Il nostro zaino 2019 e questo è lo zaino 2020, addirittura con trolley. Li trovate entrambi sul nostro sito online. Bene, a questo punto partiamo col discorso di Spatola Stucchi. Però vi voglio ricordare una cosa prima che cominciamo. Vi farò vedere una cosa che magari non a tutti è nota. Allora, ve l'ho anticipato, vi farò vedere lo stencil annegato sotto Spatola Stucchi. Questo è dato sulla seconda mano e poi gli diamo sopra la terza mano. Praticamente voi non lo sentite, è proprio un basso rilievo, non avete modo di toccarlo, è come annegato dentro, molto bello. È un sistema applicativo che avevamo molto in voga 20 anni fa, quando gli stencil erano in voga, poi sono andati un po' fuori moda, adesso tornano, quindi ecco che ne riparliamo. Poi vi facciamo vedere con Highlight questo altro sistema molto semplice per mettere lo stencil. Questa è una novità molto interessante perché è rapidissimo, facilissimo da ottenere. Bene, a questo punto passiamo ad andare a vedere una bellissima parete, perché lì vi voglio raccontare una piccola storia. Quindi andiamo a vedere, mi porto con me l'Andrea, perché è lui che ha fatto questa parete e quindi facciamo un po' di storia. Qui passiamo sempre attraverso il nostro showroom, qui ci sono tutti i nostri pannelli, i nostri prodotti. Qui entriamo nella stanza dove dove facevamo i nostri bellissimi eventi fin dal 1999 e ci fermiamo su questa parete. Perché questa parete? Perché voglio fare una piccola riflessione. Questa parete è qua dal 23 anni. 23 anni. Le pareti realizzate da me personalmente. Bene, quindi vecchio anche lui. Una parete bellissima, ovviamente cerata. Immaginatevi che di qua sono passate, io dico
migliaia, decine di migliaia di persone, è una via di passaggio, tutti toccano, ok? Quindi possiamo dire che è veramente una prova di resistenza. L'anno scorso, per rinnovarla, guarda, ce l'ho qua, abbiamo passato il nostro latte detergente, era cerata, abbiamo passato il latte detergente, abbiamo ridata la cera e è venuta fuori ancora questa meraviglia. Questo per darvi proprio un momento di riflessione su un prodotto che è assolutamente naturale e che quindi, ripeto, molto attuale e ha una durata veramente infinita. È una pietra applicata a muro. Bene, a questo punto vi passo un video che vi fa un piccolo briefing, un piccolo remember di come si applica lo spazolastucchi. Poi vediamo le applicazioni dal vivo. Bene, oggi vi parlo di un prodotto antico, 26 anni, è 26 anni che vendiamo questo prodotto con un grandissimo successo, un prodotto che ci ha dato una soddisfazione enorme, si chiama Spatola Stucchi, conosciutissimo, prodotto alla calce, naturale. Questa proprietà di essere naturale gli dà la possibilità di essere molto colorato. Abbiamo una gamma colori invidiabile. Oggi vi facciamo vedere con Andrea i trucchi, gli ultimi trucchi per applicare bene, benissimo, molto velocemente spatolastucchi. Oggi cominciamo con un colore, il GF, ma come sempre tutte le nostre lavorazioni iniziano con il primus. In questo caso è il primus naturale. Ecco, siamo a comporre il colore. Questo è quello da me scelto, qui c'è la formula, ma Andrea sa tutto, quindi facci vedere come si mescola. Ecco, il nostro primus naturale è asciutto, questo ha la giusta rugosità per portarsi dentro lo spatolastucchi nella prima mano. Possiamo stenderla tranquillamente. Allora, seconda mano di spatolastucchi, qui decisamente un'operazione semplice. Andiamo a posare per livellare, per lisciare. Non serve alcun disegno, possiamo procedere. Ecco, qui nella seconda mano il prodotto viene molto assorbito e quindi la stesura è molto semplice. La magia di spatolastucchi, 2 mani ben tirate e già bello liscio. Adesso cosa ci resta? Da lucidarlo, un passaggio ancora alla terza mano, dove andremo a riempire tutti i pori e lo tireremo proprio perfettamente liscio e quindi completamente lucido, ma sempre traspirante. Adesso Andrea ci farà vedere tutti i trucchi della terza mano, che è l'unico punto un po' delicato. Primo trucco. Nella prima e nella seconda mano abbiamo usato il prodotto denso. Facci vedere, Andrea. Adesso, quando andiamo in terza mano, invece, lo vogliamo liquido. Come facciamo ad averlo liquido? Gli diamo una bella smossa ed lui è subito pronto. Vedete come diventa liquido ed è pronto per entrare nello spatolastucchi a chiudere tutti i piccoli pori. Qui si vede come
spatola stucchi viene completamente assorbito. Lo applicheremo per circa 1 metro quadro e poi torneremo indietro per andare ad arricchirlo e rendere così molto più semplice la lucidatura. Ecco, qui stiamo arricchendo la terza mano e andremo ad appoggiarci soprattutto nelle zone che sono diventate chiare, perché lì dove c'è meno prodotto, questo ci dice c'è meno prodotto, noi lo andiamo ad arricchire in modo che la lucidatura nella fase successiva diventi semplificata. Ecco, adesso è il momento di lucidare, quindi quando comincia a tirare, spatola stucchi ti chiama, vai che ti chiama, vai. Io ti vedo. Allora, questa parte adesso l'abbiamo vista lucidata, andiamo a stendere il prodotto da questa parte, ma le ultime spatolate verremo in questa direzione in modo che non segniamo l'aggiunta. Questo è anche un trucco molto importante. Qui vediamo Andrea che passa il prodotto, abbonda, arricchisce, poi quando è il momento lo vediamo che con la spatola pulita, lui pulisce la spatola e lucida. Bagnato ancora il prodotto, schiaccia, compatta e lucida in un colpo solo. 1 metro alla volta fino ad avere tutta la parete completa. Bene, qui stiamo finendo la parete, andiamo a riempire, ricordiamolo, la carta vetrata non l'abbiamo vista, noi schiacciamo, quando hai finito di posare questa terza mano è già lucido. Meraviglioso, non è ancora asciutto. Domani ci vediamo qua, diamo la cera, già si vede che è uno spettacolo. Insomma, 26 anni di questo lavoro, qualcosa sapremo fare. Bravo Andrea. Benissimo, allora qui abbiamo fatto un piccolo punto su spatola stucchi classico, adesso qua mi sono trasferito in questa stanza, che poi vi spiego perché siamo qua. Questa l'abbiamo fatta, come vedete, spatola stucchi highlight, 2 mani, molto facile, ha un effetto molto bello, molto moderno, ma mi voglio fermare un attimo qua su questo pannello che è quello che vi farò vedere oggi, quindi vi facciamo vedere sì l'applicazione di spatola stucchi highlight.
ma vi facciamo vedere questo piccolo trucco, come fare velocemente questo stencil, che ha, tra l'altro, in questa versione, un piccolo segreto. Vediamo, proviamo a spegnere la luce, vediamo cosa succede. Wow, bellissimo. Questo è perché sullo stencil abbiamo messo aurora boreale. Adesso vi facciamo vedere il film, 3 minuti di film di Spatola Stucchi Highlight, e poi passeremo a farvi vedere i trucchi dal vivo. Abbiamo deciso di chiamare questo nuovo metodo applicativo Spatola Stucchi Highlight. Perché questo nome? Un po' perché volevamo mettere in evidenza il fatto che tendenzialmente dà slancio alla parete, e un po' perché ci piace molto questo effetto e appunto volevamo dargli tanta importanza. Come sempre, anche in questo caso, iniziamo con il primus naturale. Adesso il primer è asciutto, quindi possiamo procedere con l'applicazione dello stucco. Da questa parte vedremo Spatola Stucchi Highlight verticale, mentre dall'altra vi proporremo la versione variopinta, quindi utilizzando più colorazioni. Tutto inizia sempre con una prima mano di spatola stucchi monocromatica. In questo caso utilizzeremo come base esattamente lo stesso colore. La parete è asciutta e siamo pronti a dare la seconda mano di spatola stucchi. Daremo una seconda mano, anche questa applicata verticalmente, del medesimo colore, per ottenere questo effetto. Ecco, vedete, adesso Aziz posiziona il materiale usando la spatola verticale e poi lo trascina. Questo ci permette di avere una linea più stretta e più gradevole. Adesso il prodotto è pronto per essere lucidato. Partiamo, Aziz. Ecco bene, vedete, la parete è già bella morbida e lucida. Ovviamente può essere fatta più o meno lucida a seconda di quanto uno la vuole riflettente. A noi piace bella riflettente. Com'è, Aziz? Si lucida bene? Sì. Ancora si chiede, ma se si fa una mano arricchita, sulle 4 mani il consumo cambia. Adesso ti facciamo vedere, però noi diciamo che ci vuole 1 chilo al metro quadro, in realtà probabilmente anche un pochino meno, ma questo è il discorso. Come faccio a capire quando deve essere lucidato? Anche questo lo vediamo, noi diciamo che la parete ti chiama e quando comincia comunque a schiarire un po', allora andiamo a schiacciare per lucidare. Bene, quindi continuano i saluti, a questo punto possiamo iniziare. Non strappa assolutamente, Angelo,
assolutamente non strappa. Per lucidatura può essere umidificato? No, non è quello che dobbiamo fare, ti faremo vedere che assolutamente non serve quello serve magari per istinto. Per fare, Livio mi chiede, per fare spatola stucchi su una colonna rotonda si può fare facilmente anche con 3 mani. Devi avere una spatola di plastica perché altrimenti naturalmente non gli gira in giro. Bene, allora, diluizione con acqua no, noi non dobbiamo diluire niente. Latte detergente va bene anche su istinto, però adesso basta domande, partiamo. Allora, Andrea, giusto? Ci fai vedere, partiamo, prima mano, seconda mano, terza mano, facciamo una cosa ambresso, veloce, vai. Benvenuti a tutti qua. Brevemente, poi partiamo subito con l'applicazione, un paio di informazioni basi. Preparazione iniziale, primer naturale. Questo perché, come ha spiegato prima Giorgio, parliamo di un prodotto completamente naturale. Quindi quando noi andremo ad applicarlo in parete, abbiamo bisogno di ruvidosità sul muro. Infatti l'ancoraggio che noi otterremo non avviene per questo incollaggio, ma perché esercitiamo una pressione meccanica. La calce andrà ad infilarsi in questa porosità del primer, garantendovi innanzitutto un buono spessore già come primo passaggio, ma soprattutto la piena adesione. Un'altra particolarità, miscelazione del prodotto. Consigliata miscelarlo 24 ore prima per ottenere una buona consistenza e poterlo applicare comodamente. Primo passaggio è una semplice rasatura, quindi dimenticatevi i disegni, dimenticatevi qualsiasi cosa, deve essere una procedura veloce. Non lo lavoreremo a spessore, ma il giusto quantitativo di prodotto viene trattenuto dalla porosità creata del primer. Ho una domanda, spatola stucchi e istinto sono uguali, ma uno ha la grana più grossa. Allora, sempre sono entrambi prodotti alla calce, ovviamente, la struttura è completamente diversa, quindi non c'è nulla di uguale se non il contenuto, la sostanza fondamentale, quindi questo concetto di naturalità. Primus naturale o sabbia, entrambi vanno bene? No, il primus naturale è quello che va bene, il sabbia è un pochino povero e quindi è meglio mettere il primus naturale, che come ha detto Andrea fa da sistema di ancoraggio perfetto. La granulometria del primer tende a uniformare il nostro prodotto, quindi non dobbiamo preoccuparci dove ne ho dato troppo, dove ne abbiamo dato meno, perché vedete che diventa completamente uniforme. Eventuali piccoli difetti, prima della seconda mano, quindi a prodotto asciutto, semplicemente con la spatolina li faremo saltare via. Prodotto da bagnato quando asciuga, questo che può essere un riferimento in base alle temperature o all'assorbenza della vostra parete, per capire se il prodotto è perfettamente asciutto, avremo una netta decolorazione che varia da un 30 a un 50% a seconda delle colorazioni. Quindi, riassumendo, lo spatola stucco, come tutti i prodotti alla calce, quando asciuga schiarisce moltissimo. A questo punto abbiamo visto come applicare con il sistema classico, adesso Paolo, proprio per avere una similitudine, ci fai subito vedere come applicare invece Highlight. Assolutamente sì. Allora, come Andrea, ovviamente la partenza è primus naturale. Una volta dato il primus naturale, una delle grandi differenze tra spatola stucchi classico e spatola stucchi light
è che il prodotto in questo caso, anziché essere utilizzato con i classici movimenti della rasatura, viene lavorato dal basso verso l'alto, quindi in una maniera molto semplice. Lascio il prodotto, lo tiro in questo modo, scendo, lo incrocio in quest'altro modo, quindi la prima cosa che abbiamo sicuramente più velocità lavorativa, ma un'altra cosa che andiamo a ottenere il disegno che poi porteremo fuori con il secondo passaggio, quindi su e giù in modo molto semplice. Lo spessore anche qui che lo determina in automatico il primus naturale, e questo lavoro verrà ripetuto su tutta la parete. Quindi lascio, lo tiro, lascio, lo tiro in questo modo. Un'altra cosa importante che Spatola Stucchi ti dà è, ti fa capire quando la parete inizia ad avere il giusto carico di materiale, cioè il suono che tende a cambiare. Un suono, anziché molto stridente, rimane un suono molto più cupo, dandoti proprio la sensazione della uniformità e della compattezza del prodotto. Una volta fatta questa operazione, dopo 4-5 ore che il prodotto è asciutto, si può procedere allo stesso modo con la seconda mano. Anche qui, prodotto da bagnato d'asciutto, schiarisce di un buon 50%, quindi la tinta apparentemente bagnata rimane sicuramente più scura rispetto a quando sarà asciutta. Una volta che il prodotto è asciutto si può poi procedere col secondo passaggio. Perfetto, bravo, molto semplice. Come abbiamo detto, highlight è davvero semplice. Avevo 3 domande. Un ringraziamento da Rares Crispea, che non so da dove ci scrive, che dice che con i nostri prodotti questo concetto di creazione e di vita rende bella la vita. Cerco di tradurre così perché non è proprio italiano, ci vedo che arriva da lontano. In quanto tempo asciuga? Più o meno, dipende dalla temperatura, ma insomma un paio d'ore lo trovi asciutto. Ci sono problemi sulle giunture su una parete grande. Spatola Stucchi Highlight, problemi zero. Impossibile avere problemi perché abbiamo questa applicazione così. Con lo Spatola Stucchi classico dobbiamo fare un sormonto giusto in modo che non abbiamo giunte, soprattutto ovviamente sulla terza mano. Highlight prima di essere applicato va mescolato nel secchio per ammorbidirlo, in questo caso non necessariamente perché sulla seconda mano andiamo a riempire. A seconda mano si può dare il giorno dopo, si deve dare meglio. Poi qui ho questa domanda la seconda volta, prima ho fatto finta di niente, adesso rispondo. Carmine Pepe, c'è richiesta per Marmo, questo prodotto nuovo, si chiamerà Estasi di Marmo, e vi annuncio che avremo un evento per illustrarlo a tutti voi il 22 maggio, 21 maggio se non sbaglio, quindi però state connessi con noi, con il nostro gruppo, e avrete tutte le informazioni. Poi musica per le mie orecchie, benissimo. Benissimo, grazie per le risposte, ottimo. 40 metri di soffitto, problemi con le giunte? No, direi di no, ma devi essere un pochino bravino. Il soffitto veramente è un lavoro un po' complicato. La parete prima del primus naturale deve essere rasata. Allora certo, se la parete che abbiamo sotto è liscia, tutta la lavorazione diventa molto più semplice, quindi sì, io consiglio di rasarla. Però se è una parete già liscia, questo non serve perché comunque Spatola Stucchi un po' di spessore ce l'ha. Bene, allora, adesso cosa facciamo? Abbiamo l'Andrea, quindi ritorniamo qua, a prima mano abbiamo fatto di tutte e due, ma Andrea deve farci vedere anche la seconda mano perché Spatola Stucchi classico si applica con 3 mani, quindi vai Andrea. Parlato di 2 rasature di base, quindi ribadisco, non preoccupatevi, problemi di giunture perché non state creando nessun tipo di disegno. Seconda mano, schiacciamo e vedete che
pian piano, spatola stucchi, verrà assorbito dalla mano precedente. Ecco perché andiamo sempre in assorbimento e non sovrapponiamo nulla, quindi non andiamo ad appoggiare del prodotto, ma diventa anche in questo caso un corpo unico. Allora, quando si parla di seconda mano di rasatura, spesso si tende a concepirla con questo sistema. Quando noi diciamo carico di prodotto 700-800 grammi, è perché dobbiamo andare a eliminare ogni forma di difetto. Come aveva spiegato per le light Paolo, un riferimento che vi fa capire quando abbiamo raggiunto il giusto spessore, no? La giusta compattezza, è il suono. È un arricchimento di questo secondo passaggio. Sentite come il suono è diventato uniforme. Qui sarete sicuri di aver eliminato ogni forma di difetto, ma di aver dato quel giusto spessore ottimale per ricevere poi la terza mano di spatola stucchi. Allora, un paio di domande. La lavorazione va fatta solo in verticale o la si può variare? La puoi ovviamente variare, certo quella verticale è la più attuale ed è anche la più semplice. Poi Nuccio mi chiede, spatola stucchi con spatola stucchi highlight sono lo stesso prodotto? Certo, hai visto che ti facciamo proprio questa dimostrazione oggi, due sistemi applicativi dello stesso prodotto. Poi Antonio Tesi mi dice, ma anche se la parete è liscia è sempre consigliabile dare il primus? Certo, perché la parete deve essere liscia di suo. Il primus ti serve proprio per consentire l'aggrappaggio. Come ti ha detto Andrea, nostra prima mano si appoggia su questo primus e in qualche modo si aggrappa su questa piccola rugosità. Quando poi asciuga, la spatola stucchi essendo calce, polvere di marmo, ecco che diventa come una pietra. Allora, qui adesso Andrea vi fa vedere che tira fuori la seconda mano asciutta, quindi quella che abbiamo adesso tirato via era bagnata, adesso lui tira fuori un pannello asciutto e questo è il momento per farvi vedere questa cosa in più, lo stencil. Quindi noi abbiamo questo stencil, uno stencil nostro storico che ha 20 rotti anni, era il più venduto di tutti, ce l'abbiamo ancora in gamma e adesso vi facciamo vedere come funziona, come applicarlo e soprattutto la magia di metterlo sotto, perché questa è una seconda mano. Quindi noi adesso posiamo lo stencil e poi lo riempiamo e lo vedremo poi dopo in trasparenza successivamente. Quindi puoi cominciare a farci vedere, Andrea. Una piccola spiegazione, striscia da 70 centimetri, alla fine di ogni stencil e all'inizio troverete delle frecciette di registro. Una volta aver posizionato la prima, non facciamo nient'altro che collimare le frecciette di registro e otteniamo la continuità di lavorazione per tutta quanta la nostra parete. Mezzo taglio per facilitare l'apertura. Sistema molto semplice. Impugniamo lo stencil solo con 2 dita all'estremità, lo facciamo scivolare, così se abbiamo dato dei punti di riferimento possiamo allinearci. Una lieve pressione ed ecco che la nostra striscia adesiva rimane perfettamente aderita al nostro supporto. Sistema di applicazione, qui non stiamo variando colorazione, quindi il sistema che noi andremo ad ottenere si lavora sempre prima, seconda, riempitura dello stencil e terzo passaggio con lo stesso identico colore. Andiamo anche un po' ad incrociare per essere sicuri
di riempire perfettamente il nostro stencil. Questo sistema è stato studiato per lavorare su tutto quanto il perimetro del nostro locale, quindi andremo a riempitura, finiremo di riempire lo stencil su tutto quanto il locale o su tutta quanta la parete, sarà sicuramente già essiccato e a quel punto rimuoveremo lo stencil tutto quanto assieme. Non fa nessun tipo di pellicola proprio perché non abbiamo resine all'interno. Quindi adesso io lo elimino a prodotto bagnato, ma lo stencil può essere rimosso tranquillamente anche a prodotto asciutto. Un unico accorgimento, perché qui abbiamo un supporto che è perfettamente liscio. Lo stencil lo rimuoviamo con questo sistema. Bene, adesso ci siamo? Allora, avete visto che meraviglia. Allora, i nostri stencil sono così da appunto più di 20 anni. C'è questo concetto di facilità, quindi un prodotto adesivo in modo corretto che non strappa e lo andiamo a riempire. Resta un piccolo spessore, il colore è lo stesso, ma essendoci questo spessore, quando andiamo a dare a terza mano, in questo caso vedremo emergere un colore diverso. Ho qualche domanda? Pietra intagliata con spatola a stucchi, puoi farlo, ma devi trovare il nastro giusto che non strappi. Se facessimo spatola a stucchi con sotto istinto, con pietra spaccata, dovresti andare, perché dipende cosa hai dato sotto, però vai con primus e ricominci da capo. Ecco, domanda interessante, si possono usare anche altri tipi di stencil in vendita? Certamente, cioè noi abbiamo questo che viene dalla nostra storia, oggi su internet c'è una disponibilità di stencil enorme, quindi potete andare a prendere quello che volete. Non so se sono adesivi ottimi come sono i nostri, ma certamente voi avete la vostra esperienza in questo campo anche meglio della nostra. Poi, dove si possono comprare gli stencil? Certo, dovete andare dai nostri rivenditori. Se non ce li hanno, fate una ricerca. Noi vi manderemo una mail alla fine di questo incontro, vi mandiamo una mail in cui vi confermiamo che siete stati qua con noi. In questa mail ci saranno tanti riferimenti. Uno di questi è il modo per contattare il vostro agente di zona. Se non riuscite a trovare gli stencil del vostro rivenditore, chiedete a lui che sicuramente vi indirizzerà da un rivenditore, oppure andrà dal vostro rivenditore a fornirlo. Una volta usato si può riutilizzare? No, il nostro è fatto in modo che tu faccia una lavazione molto veloce, ma non lo puoi riutilizzare. Roberto Ferrara dice: luce per i miei occhi, grazie, questo mi fa molto piacere. Abbiamo 2 persone che non sentono, devono, se non sbaglio, cliccare in basso, che c'è un bottone che dice riattiva il tuo sistema. Tra la seconda e terza mano, asciugatura completa? Assolutamente sì, questo è molto importante. Bene, a questo punto noi siamo pronti per fare la terza mano, anzi asciughiamo, giusto? Perché per voi oggi dobbiamo fare in fretta, altrimenti lo lasciate asciugare normalmente. Adesso Andrea ci dà una botta di PON e lo asciuga. Allora, Virginio dice che non gli è arrivata la mail degli ultimi corsi, ti arriverà? Gli ultimi 2 sicuramente li abbiamo mandati, ma comunque andremo anche a riprendere quelli vecchi. Terza mano si può usare, non è chiaro. Come si fa ad essere inserito nel nostro elenco applicatori? Allora, noi abbiamo, per chi non lo sa, un gruppo su Facebook molto attivo, dove voi potete pubblicare le vostre foto, i vostri lavori, anzi, vi conviene farlo perché partecipate a un concorso mensile. 5 lavori verranno scelti
e uno verrà dichiarato vincitore. Vincerà una spatola bellissima, una spatola d'oro, che adesso vi faccio anche vedere, e vi manderemo anche uno zaino in omaggio. Cioè, è un grande riconoscimento. Ecco qua, questa è la spatola d'oro, che poi non userete perché è un cimelio, no? E viene da Paint Revolution, e la terrete sulla vostra bacheca con orgoglio per aver vinto questo concorso mensile. Il gruppo oggi si chiama Pittori che non amano le regole. Guardate un po' dove siamo andati a finire. Quindi mi raccomando, continuate a non amare le regole, partite da quello che noi vi facciamo vedere, ma andate tranquillamente oltre. Stupenda la spatola d'oro, è vero. Da consigliare leggera carteggiata prima dell'applicazione dello stencil, non è necessario. Quindi con il nostro stencil di oggi si può andare tranquillamente senza carteggiare. Bene, allora abbiamo visto un sacco di cose, adesso ci dobbiamo dedicare alla cosa più importante, che è la terza mano di spatola stucchi. È l'unico momento un po' delicato, ci vuole un po' di classe, un po' di esperienza. Adesso qui abbiamo il nostro esperto Andrea Impellizzeri, che come vi ho fatto vedere ha fatto chilometri e chilometri di spatola stucchi. Adesso ci racconta la sua terza mano, naturalmente sul nostro stencil che abbiamo attaccato. Spatola stucchi, nelle 3 mani di lavorazione, lavora per assorbenza. Quindi non vi preoccupate se al momento di questa terza mano voi vedrete il prodotto che viene assorbito. Dimostrazione che abbiamo subito delle zone dove il prodotto comincia a diventare più chiaro. Queste saranno zone dove non riusciamo a lucidarlo. Quindi questa terza mano è semplicemente un arricchimento del metro quadrato che stiamo lavorando. Tempo giusto di lavorazione, quando tutto il metro quadrato che abbiamo spatolato è bagnato in maniera uniforme, è il tempo giusto per andare a lucidare. Quindi non vi preoccupate e soprattutto non dovete avere paura di ripassare lo spatola stucchi. Quando il prodotto comincia a consumarsi, non lo ributtiamo, ma lo inseriamo ancora dentro il nostro secchio. Vedete che già in trasparenza lo stencil comincia a mettersi in evidenza. Non sto facendo pressione, semplicemente l'inclinazione della spatola che lascia e porta via il prodotto. Lasciamo e portiamo via. Ecco qua. Bagnato in maniera uniforme, il prodotto ti chiama, pronto per la lucidatura. Come vedete io sto lavorando tranquillamente. Non è la velocità che vi crea la giusta lucidatura, ma è il tempo giusto che noi rispetteremo per andare a creare questa sua lucidatura. Non serve forza fisica. Inclinazione a 45 gradi. Ed ecco che per magia lo spatola stucchi diventa perfettamente lucido. Tazzo sempre pulito. Sentite il suono, è uniforme. Non stiamo dando strappi dovuti dalla pressione, non stiamo creando una notevole forza fisica, ma è semplicemente l'attrito creato dall'acciaio che scalda le polveri di marmo e la calce, conferendo questa sua lucidatura naturale.
spatola stucchi e già un prodotto finito, così nelle 3 mani di lavorazione. Bene, allora Andrea ci ha fatto vedere come si lucida, adesso lo vuole far diventare lucidissimo, esagerato. Certo, più andate avanti più diventa lucido, ma non esageriamo. Allora, adesso noi vogliamo darvi una idea più completa, quindi non mi basta far vedere un tecnico, ma ve ne faccio vedere un altro. Abbiamo qua Paolo, anche lui ha fatto tanti metri, tanti chilometri, ci racconta la sua esperienza con la terza mano di spatola stucchi. Vai Paolo. Allora, iniziamo con 2 parole per quanto riguarda il frattazzo. La lavorazione sarà in copia a quella di Andrea, ma io andrò ad utilizzare un frattazzo che uso solo per la finitura. Dunque, le prime 2 mani opereremo con un frattazzo dei nostri e uno per la terza mano e la lucidatura. Dunque, che è questo, già preparato perfettamente, andrò a ricreare la mia finitura. Dunque, vado a rendere più liquido il prodotto. E vado con la mia lavorazione. Come vedete, anch'io vado a far pressione sul mio decoro senza lasciare una grossa quantità di materiale. E poi andrò a chiudere il mio disegno in questo modo. Anche in questo caso andrò ad arricchire prima di lucidare per dare più profondità alla mia lavorazione. Dunque andrò a riprendere il materiale fresco e ripasserò senza problemi sulla mia terza mano. Dunque una lavorazione fresco su fresco. Come vedete non lasciamo alcun segno, alcuno spessore, il prodotto va a penetrare perfettamente. Quando abbiamo il nostro metro e mezzo ricco di prodotto, stesso colore dappertutto, ho tutto il tempo per pulire il mio frattazzo. Panno umido. Inizio la lucidatura. Guardate lo stencil come riaffiora e più va in essiccazione più vedremo il nostro decoro uscire. Sempre ben pulita la lama. Dunque nessuna forza fisica, nessuno sforzo fisico, ma solo frattazzo a 45 gradi per riscaldare le polveri di marmo che appunto ci daranno questa lucidatura uniforme. Questo è il segreto per avere una terza mano perfetta.
Bene, allora direi che abbiamo un bellissimo pannello anche da Paolo, abbiamo visto quello di Andrea. A questo punto, intanto che questi asciugano, possiamo tornare a vedere invece lo spatostucchi Hi-Lite con il suo stencil. E poi dopo cereremo, quando sono asciutti, anche questi pannelli. Bene, ok. Allora adesso ritorniamo. Tocca a Paolo. Adesso Paolo invece ci va a vedere un altro sistema per applicare lo stencil su Hi-Lite. Questo qui è ancora più semplice. Quindi abbiamo applicato la prima mano, ritorniamo a vederla asciutta. Esatto. A questo punto facci vedere per lo stencil. Ok, come dicevi tu, rimaniamo nella semplicità applicativa, quindi siamo fermi a una mano di spatola stucchi Hi-Lite, quindi il giorno dopo, una volta che è asciutta, posiziono il decoro sul prodotto. Ok. Un secondo che posiziono il naso in modo da rimanere una linearità giusta al pannello. Ok. E a questo punto una delle differenze proprio di lavorazione è che andrò direttamente a fare la seconda mano di spatola stucchi Hi-Lite. Quindi che cosa vado a fare? Innanzitutto mi prendo la mia spatola che uso proprio per la seconda mano o eventualmente la terza mano di spatola stucchi, riempio ovviamente il materiale, dopodiché stesso identico movimento della prima mano. Quindi stendo il materiale anche direttamente sul decoro e poi lo vado a tirare. Quindi lascio il materiale, tiro, incrocio i movimenti in modo da dare più lavorazione, quindi più marcamento di questa stesura dal basso verso l'alto o dall'alto verso il basso, e vale sempre la stessa regola di spatola stucchi, cioè vado a riempire tutto il mio diciamo spazio di lavoro, che sicuramente è molto più diciamo lungo rispetto alla classica spatolata dello spatola stucchi. Perché? Perché io in questo caso, avendo il prodotto steso a due mani, non faccio nient'altro che aumentare questi tempi di asciugatura e quindi posso permettermi sicuramente di fare molti più metri rispetto proprio alla classica terza mano di spatola stucchi. Quindi aumento la velocità lavorativa, ma soprattutto poi cambio l'effetto, dando in questo caso un effetto magari più moderno rispetto appunto allo spatola stucchi classico. Una volta che ho riempito bene il mio pezzo, a questo punto, con tutta la tranquillità del mondo, mi pulisco la spatola e già da qui potete già capire la differenza proprio di tempistica di lucidatura. Sì, sto prendendo. Ho messo lo stencil, Esatto. quindi praticamente lucidiamo anche quel materiale che si è fermato nei buchi. Ecco, questo è un sistema nuovissimo che vi facciamo vedere oggi. Non abbiamo nessuna foto sul catalogo che lo racconta, quindi questa applicazione è riservata a voi che avete avuto il tempo da dedicarci questa sera e partecipare a questo corso. Allora, il prodotto si sta iniziando a lucidare, anche se in realtà non mi sta ancora chiamando, quindi sicuramente posso, se fossi stato in parete, continuavo a fare questa mia lavorazione, e appunto il fatto di darlo a due mani, il fatto di caricarlo di più
in questa seconda mano ti dà questi grandissimi punti a favore a livello lavorativo proprio per questo motivo. Quindi una volta che il prodotto inizia a chiamarti, spatola perfettamente pulita, inclinazione di quasi 45 gradi, ed è, diciamo, la magia di spatola succhi avviene perché faccio abrasione, quindi io sì, sto facendo della forza, ma faccio in modo che la spatola, l'acciaio, scaldi la calce e si possa portare questa lucidatura. Quindi non bisogna, diciamo, fare una forza molto irruenta, anche perché la lucidatura te la dà semplicemente lo spessore che tu crei con lo spatola stucchi, che in questo caso viene creato nelle 2 mani, mentre nello spatola stucchi classico viene creato in 3 mani. Altra differenza che poi avremo è che quando andremo a togliere lo stencil rimarrà sotto la marcatura del primo passaggio, ma in questo caso, esatto, glielo facciamo vedere dopo. Glielo faccio vedere dopo. Allora, veniamo qua che abbiamo un sacco di domande. Allora, Gianluca mi chiede se volessimo dare Aurora Boreale sullo stencil, un attimo, e te lo facciamo vedere, perché anche questo è una novità che presentiamo solo per voi. Quindi grazie a voi per essere qua. Noi cerchiamo di darvi i trucchi, di darvi tutti i trucchi che vengono fuori mano a mano che noi andiamo avanti con la sperimentazione e con lo scambio di informazioni che abbiamo anche con voi, perché noi ci arricchiamo proprio seguendo tutte le vostre indicazioni. Allora, lo stencil va a filo, lo stencil lo posizioni tu come vuoi, magari fai dei segni prima e poi dopo lo metti dove vuoi. Su una parete 3-4 bisogna lucidare subito oppure hai un po' di tempo? Hai visto, Paolo, ha parecchio tempo, quindi tu puoi andare avanti un po', 3-4 metri quadri e poi torni e compatti forte, quindi lucidi. Allora, dopo aver lucidato si può passare alla lucidatrice. Puoi farlo, però hai già lucidato, quindi non so se è il caso. Tutto si può fare, però per noi, quando noi siamo arrivati a questo punto, siamo a posto. Poi dopo daremo la cera, ma ti facciamo vedere. Allora, qui una domanda interessante di Mario che mi dice: una cliente lo stucco da 30 anni per pulire il nero dei caloriferi. Intanto, questo è molto piacere, vuol dire che ha fatto un buon investimento se l'ha fatto 30 anni fa. Sinceramente direi che potrebbe anche cambiarlo, così noi ci arricchiamo un po'. No, ho fatto una battuta. Allora, se la signora ha messo la cera, allora, dopo 30 anni tutti i caloriferi, quindi sarà una macchia nerissima, può provare con il nostro latte detergente, certamente. Però insomma 30 anni di calorifero, voi lo sapete, è un po' complicato. Pasquale mi chiede come si può recuperare i corsi che abbiamo fatto. Allora, nella mail che ti mandiamo, a fine di questo corso, troverai un link per andare a vedere tutti i corsi che abbiamo fatto oltre a questo. Poi, si può utilizzare sui pavimenti? Assolutamente no. Lo stencil si stacca o attacca più volte? No, l'ho già detto prima. Ma sullo stencil è possibile dare un colore diverso? Assolutamente sì. Quanti stencil abbiamo bisogno per fare una stanza? Allora, noi vendiamo una confezione da 25 pezzi che fanno 16 metri lineari, quindi voi fate con una confezione tutta la stanza. Si può avere un effetto senza vedere i colpi di spatola. Adesso quando asciuga vedrai che tutti quei colpi lì spariscono. Se vogliamo creare una stencil perimetrare, esiste l'angolo di richiamo? No, lì devi tagliarlo tu. Se una parete alta 3 metri, come si fa? Devi andare su e giù con la scala, certo, è un lavoro. Allora, se parte un colpo con la punta della spatola nella fase di lucidatura, gli torni sopra. Giorgio Seminara consiglia la nostra spatola, grazie. Poi, così facendo non rimane il segno perimetrale dello stencil. No, non ho capito la domanda, Christian. Vi ricordo una cosa, se non riesco a rispondere a tutte le domande o se non sono completo,
e non vi soddisfo, perché può essere magari correndo non ci riusciamo, voi chiamate al numero che vi mandiamo nella mail, e abbiamo qua questi ragazzi che sono a vostra disposizione in questo stesso spazio. Vi possono anche fare una dimostrazione apposta per voi. Prezzi dello stencil e dello stucco, questo devi chiederlo al nostro agente di zona. Un prezzo indicativo al metro quadro. Mario, questo è interessante. Noi suggeriamo, abbiamo un listino prezzo indicativo dove per l'applicazione di spatola stucchi nei colori chiari mi sembra che suggeriamo 40 euro, mi sembra di ricordare. Nei colori scuri devi chiedere molto di più perché è più complicato e i coloranti costano molto di più. Lo spatola stucchi highlight voli, quindi secondo me a fare tanti metri si potrebbe anche chiedere 25 euro e sicuramente guadagni molto perché riesci a fare molti metri quadri. In 2 giorni fai una stanza, ma ne fai 2 anche, insomma, molto semplice. Allora, muy hermoso, abbiamo uno spagnolo che ci hanno dal Perù, grazie Jorge. Catalogo per gli stencil, li trovi, quello che c'è lo trovi sul nostro catalogo generale. E le varianti di stencil, ripeto, non li facciamo più gli stencil perché è come le spatole, noi abbiamo fatte, poi le hanno fatte tutte, noi continuiamo a farle, però dobbiamo lasciare che ci sia creatività anche da parte della nostra concorrenza. Il mondo oggi è pieno di stencil su internet, andate, fate le vostre ricerche e trovate tutto quello che volete. Bene, allora a questo punto cosa dobbiamo fare? Vediamo. Abbiamo Travasio, eccolo qua. Allora adesso Fabio ci farà vedere ancora una volta, così vi faccio vedere tante mani che lavorano e in questo modo il vostro corso evento è più completo, cioè non vedete solo una persona ma ne vedete molte. Adesso lui vi farà vedere un'applicazione che io trovo bellissima, mette lo stencil e poi fa una lavorazione tutta bianca che io la trovo deliziosa. Quindi immaginatevi, abbiamo applicato la prima mano di spatola stucchi highlight bianca, applicata appunto in verticale, quello è un pannello già asciutto. Adesso lui vi farà vedere con quale facilità fa la seconda mano e vedrete un risultato meraviglioso, ma soprattutto un risultato per tutte le stanze, cioè per i gusti più semplici. Qui andiamo a cercare veramente le 4 pareti, non vogliamo fare solo una parete, vogliamo che andiamo a fare le sale, le camere, i corridoi. È una lavorazione molto semplice ma davvero ricchissima. In questo caso la domanda è: il colore di spatola stucchi è bianco? Sì, questo è bianco. Abbiamo ancora una richiesta degli attestati per i corsi precedenti. Vai tranquillo che ci stiamo lavorando. Noi stiamo crescendo molto con queste attività web e con questi corsi, e quindi dacci un momentino di pazienza che sicuramente ti accontenteremo. Se gli stencil non sono adesivi, come posso gestirli? Un suggerimento: ci sono delle colle adesive spray che puoi dargli sopra, oppure puoi mettere del nastro intorno per tenerlo fermo. Insomma, certi nostri ragazzi sono il top, però si può fare, ecco. Allora, nel bianco va riprovato con lo stencil con spatola scura per capire l'effetto. Guarda, noi si possono fare tutti i colori. Qui siamo pittori che non amano le regole, quindi a voi
la possibilità di inventare quello che volete. Questo qua ho voluto farvelo vedere perché è di una semplicità estrema e si ottiene un risultato davvero per tutte le stagioni che potete anche vendere a qualche euro in più, ma lo fate con una velocità pazzesca e lasciate lì un muro completamente liscio, riflettente, molto ricco, con dentro questo decoro che è spettacolare. Senti che suono, mi dicono. Quindi bianco naturale o c'è del colorante bianco? No, questo è bianco naturale. Antonio dice che si è trovato sempre bene con i nostri stencil, esatto, però diciamo che oggi veramente siamo inondati di stencil e non troviamo che sia utile seguire quella strada perché c'è davvero di tutto e di più. Allora, avete visto, lui ha steso in verticale, adesso cosa fa? Niente, da questa, noi la chiamiamo compattatura, schiaccia e schiacciando andiamo ad avere un effetto di lucidatura immediata. Molto bello, molto semplice, molto veloce. Allora, Stefano mi chiede, tra la prima e la terza mano usate le stesse spatole? No, sulla prima mano usate una spatola un po' più da battaglia, esatto. Per la terza mano avete bisogno di una spatola bella, insomma, molto liscia, che non ha rigature di nessun tipo. Allora, adesso noi abbiamo da vedere l'aurora boreale, giusto? Questo è veramente figo. A questo punto cosa fai? Togliamo lo stencil, giusto? Così vediamo di nascosto l'effetto che fa. È uno spettacolo. È un'azione da vedere. Quando la vedi ti sgomenti, veramente, troppo bello. Bianco su bianco, io lo trovo davvero delizioso. Bene, allora, questo ci è piaciuto, bravo Fabio. A questo punto facciamo un piccolo passo indietro, torniamo da Paolo. Qui abbiamo lo stencil che è in sciatura, perché dovremmo applicare poi alla boreale. Quindi non scordiamo. Audio? Ok. Stavo dicendo che in questo caso io non vado di rivoluzionare lo stencil per quale motivo? Perché io qui a prodotto completamente asciutto andrò a passare all'aurora boreale. A questo punto quindi cosa voglio fare? Tolgo questo pannello, ovviamente ho con me un pannello già preparato, prenderò aurora boreale, cioè se voglio far comunicare. Mi aiuto, ho già un nastrino qua in modo da aumentare il perimetro. Lavoro. Prendo aurora boreale, la spalla come appoggio, una classica spatolina mezzaluna, come fate in impatto. Molto semplice. Cos'è aurora boreale? Mistero. Facciamo un eco.
Cos'è Aurora Boreale? È una pittura magica che raccoglie la luce quando gli puntiamo una luce addosso e quando spegniamo la luce ce la rimanda fuori. È quello che una volta credo che fosse il fosforo, che poi è diventato totalmente proibito, ma quello che noi usiamo oggi è assolutamente a norma e non ha nessun lato negativo. Quindi facilissimo, abbiamo messo la nostra aurora boreale con la spatola, potete anche applicarla se volete con un pennello, con un rullo, quello che volete, ma è estremamente semplice. A questo punto noi abbiamo il nostro pannello che c'è sotto il suo stucco, sopra c'è l'aurora boreale solo in quella zona lì. Adesso noi andiamo a togliere il nostro stencil e magia, noi vediamo che appare il nostro disegno. Adesso lo vedete un po' più scuro perché l'abbiamo bagnato con l'aurora boreale, poi prenderà lo stesso colore dello spatola stucchi, ma avrà come caratteristica che quando, come vi ho fatto vedere prima dal vivo, che quando lo andiamo a illuminare, spegniamo la luce, ci ritorna questa magia. Allora, Antonio Tesi conferma Total White è stupendo. Io sono innamorato, lo trovo veramente delizioso. Aurora boreale pronta all'uso? Certo che sì. Aurora boreale si può colorare, è trasparente, quindi ovviamente vai a mettere in evidenza quello che c'hai sotto. Penso che sicuramente essendo trasparente tu puoi anche mettergli un po' di colorante, ma di sicuro perde un po' il suo effetto di resa della luce. Un po' di complimenti, vi ringrazio sempre. Total White spettacolare. Quando è consigliato rimuovere lo scotch? Appena hai finito, non lasciarlo lì dei giorni. Appena hai finito puoi tranquillamente toglierlo. Allora, bene, quindi qui abbiamo questo qua molto bello, asciutto, c'è solo, è ancora scuro, l'effetto che vi ho fatto vedere prima è così ottenuto. Come vedete qui abbiamo questo bellissimo stencil con una facilità mostruosa e per di più con l'effetto di aurora boreale. Qui abbiamo una parete stupenda da toccare, da baciare veramente, non sentiamo niente ed emerge questo disegno. Una magia che potete vendere tranquillamente come alta professionalità. Questa è da pittori che non amano le regole. Bene, adesso cosa dobbiamo fare, ragazzi? Ricordatemi, è l'ora della cera. Quindi, benissimo. Allora, noi abbiamo preparato 2 pannelli, giusto? Eccoli qua, quindi vi facciamo vedere sulle 2 applicazioni, quindi lo spatola stucchi classico e lo spatola stucchi highlight, l'applicazione della cera. Vi facciamo vedere la cera d'api. Se la conoscete, sapete che è un passo avanti rispetto alla cera del vecchio. La cera del vecchio va benissimo, l'abbiamo usata per 30 anni, quindi non possiamo dire niente della cera del vecchio. La cera d'api l'abbiamo fatta perché vogliamo andare oltre, è più facile, è più semplice, non contiene saponi, quindi non lascia nessuna ombreggiatura. Adesso i ragazzi vi fanno vedere. Piccolo segreto. Non inzuppare la spugna di troppa cera, anche perché scorre, vi crea una patina, no? Vi dà quasi quella sensazione di scorrevolezza che automaticamente lasciamo già il giusto quantitativo di materiale. Quindi mi raccomando, non lavoriamo in eccesso, ma lasciamo che sia lo spatola stucchi
a trattenere il giusto quantitativo. Un altro vantaggio, la stendiamo su tutta quanta la parete. Adesso naturalmente andremo a lucidarlo in maniera simbolica, ma la possiamo far tranquillamente filmare, quindi asciugare una ventina di minuti. E a quel punto, senza macchinari particolari, semplicemente con un panno di lana, una lieve pressione. Vedete, io sto quasi spolverando la nostra superficie ed ecco che abbiamo eliminato ogni eccedenza, valorizzando al massimo la lucentezza naturale che è stata creata alla base dal nostro spatola stucchi. Ok, allora, prima di tutto, io vi ricordo che lo spatola stucchi potrebbe essere lasciato così, senza cera, è una vostra scelta, è comunque finito, non si muove in nessun modo, ovviamente è totalmente traspirante e anche un po' più facile da macchiare. Invece con la cera abbiamo come risultato che gli diamo una mano sopra che lo rende idrorepellente. E adesso vi do anche una piccola dimostrazione di questa cosa. Bene, allora adesso vi faccio vedere questa dimostrazione della forza di spatola stucchi. Prodotto che è assolutamente naturale e traspirante, ho detto 100.000 volte, lo ridico, calce e polvere di marmo, assorbe, respira, traspira, sanissimo, guardate come lo bagniamo, lui assorbe l'acqua. Come assorbe l'acqua, così il prodotto, il muro, traspira. È un marmo naturale che porta dentro e porta fuori. Quindi questa è una qualità, ma io voglio proteggerlo, cioè in certe situazioni è necessario dargli un po' di protezione e quindi ho dato la cera. Adesso vi faccio vedere invece quando io bagno con la cera, come vedete è idrorepellente e vediamo tutte queste goccioline d'acqua che si fermano in superficie. Questo non lo fa diventare totalmente lavabile, c'è sempre una penetrazione, però quando io dovessi sporcarlo piglio uno straccio bagnato e lo pulisco immediatamente in modo che non mi assorba dentro nel muro. Questa è la più grande qualità di spatola stucchi. L'aurora boreale può essere data su pietra spaccata, certamente è un prodotto trasparente, noi su pietra spaccata la diamo spessissimo dentro le venature, così quando tu spegni la luce vedi questa pietra che ti ridà luce proprio dentro nelle venature. Aurora boreale deve, Giuseppe mi chiede, Giuseppe Francesca, quindi è Giuseppe di cognome Francesca, mi chiede se deve rimanere in finitura. Certo, se gli vai sopra con un prodotto coprente togli l'effetto. A Firenze cercate di mandare la cera d'api, prendiamo nota, il nostro agente ci sta guardando, quindi però ti ricordo nella mail io ti mando un link dove tu puoi andare a cercarti il tuo agente e gli fai tutte le tue domande commerciali. Come si può rendere la cera più fluida? Quando ho aperto la confezione era molto densa. Tu hai usato la cera del vecchio. Quella lì o la scaldi un pochino, la metti un po' al caldo su un calorifero, oppure la mescoli bene e lei si lascia andare. Questa qui, la cera d'api, è sicuramente già pronta così. La cera può essere passata su aurora boreale, infatti qua l'abbiamo fatto, assolutamente puoi farlo. Si può vedere di nuovo l'aurora boreale a luce spenta. Allora, se adesso noi lo facciamo vedere qua, non funziona perché qui è troppo fresca, abbiamo ricevuto poca luce, dovremmo andare in un'altra stanza, non è possibile in questo momento, quindi non posso accontentarti. Se lo applico l'aurora boreale su pietra spaccata e poi vetrifico, l'effetto luminoso si vede, sì, quindi metti sopra pietra spaccata, metti aurora boreale e poi sopra ci metti vetro o ipervetro, va benissimo. La cera del vecchio lascia aloni.
Allora, la cera del vecchio, come ho detto prima, contiene del sapone. Il sapone lo devi tirare via al momento giusto. Allora, ripeto, abbiamo fatto non chilometri, di più di cera del vecchio. La cera vecchia va benissimo, ma devi appena avere un po' di conoscenza. La cera d'Api non puoi sbagliare, quindi abbiamo fatto questo cambio tecnologico per rendere la cosa ancora più semplice, ma è già semplice. Allora, passando vetro su aurora boreale ho già risposto. Bene, a posto, credo che siamo a posto. 20:30? Incredibile, ma siamo di una puntualità pazzesca. Perfetto, a questo punto io vi ringrazio ancora una volta tutti, 20:30, ci siamo divertiti anche oggi, vi salutiamo molto volentieri, se vi vediamo sullo schermo che ci salutate, vi ascoltiamo sempre con piacere. Altrimenti vi annuncio, ci vediamo. Ciao, ciao. Ragazzi! Ciao ragazzi. Buonasera a tutti. Ciao Giorgio. Questo è Ciao ragazzi. Ciao Gallo, presente. Ciao Giorgio.